Che bello! Oggi è il compleanno di orso e io l'ho dimenticato! Il regalo! Devo subito trovare un regalo! Ciao orso, buon compleanno! Il mio compleanno arriverà prestissimo! Non dimenticarlo, mi raccomando! E non dimenticarti di farmi il regalo! Beh, se lo dimentichi, tranquillo, te lo ricorderò io! Orso, devi fare i preparativi per il mio compleanno! Oh, ti sei svegliato! So che non hai dimenticato il mio compleanno! Ecco, tieni! Questa è la rista dei miei regali! Mi raccomando! Non dimenticarlo! Lentamente scordi il tempo So che non fatti mai Quando aspetti il compleanno E la torta che mangerai Che pazienza che ci vuole Non ci resta che cantare Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a me Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a te Questa è la tua Ed nemmeno Tanti auguri, tanti auguri a me Non l'avete dimenticato! Ve lo ricordate tutti, vero? Domani è il giorno del mio compleanno! È ora di festeggiare e andare ad aprire tutti i miei regali! Ma dove sono finiti? Si sono dimenticati per caso? Ma certo! Mi aspettano tutti a casa di orso per festeggiare! Eccomi qui! Ma non possono averlo dimenticato! Ehi ragazzi! Voi non l'avete dimenticato, vero? Come hanno potuto dimenticare un giorno così importante? Non riesco a crederci! C'è nessuno qui che lo ricordi! Questo compleanno è il più brutto che abbia mai visto! Tanti auguri a me! Tanti auguri a me! Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a me! Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a me! Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a noi! Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a voi! Dunque, dunque Non vedo i cartoni Dove si saranno nascosti? Diamo inizio alla nostra indagine Un, due, tre, io già lo so Che i cartoni troverò Sul microfono clicchiamo E Masce e Orso noi diciamo Visto com'è semplice E adesso provateci voi!